cartelli stradali dare precedenza fermarsi e dare precedenza curva pericolosa pericolo pericolo passaggio a livello strada stretta pericolo neve animali selvatici vaganti attraversamento pedonale lavoro in corso divieto di sosta fermata vietata senso vietato divieto di transito divieto di sorpasso limite massimo di velocità velocità consigliata limite minimo di velocità direzione obbligatoria ztl zona traffico limitato diritto di precedenza